Il punto è detto anche ancora meglio, è logicamente bene! All'inizio della curva passa Bella dentro davanti a Silver Street, Stregatto, Ballilian, Isblood, Angel Beam, Napoli Madre, Capinera poco prima dell'ingresso. Sono addirittura in vantaggio Bella dentro davanti a Stregatto, Silver Street e Ballilian. I cavalli sono addirittura con Silver Street in leggero vantaggio a centropista davanti a Bella dentro, Kojak, Capinera, Calispera, Stregatto, Simbalaie a centropista. Passa Kojak davanti a Capinera, Simbalaie, Petrulka, Silver Street. Si avvantaggia Kojak davanti a Petrulka, Simbalaie, Capinera e Calispera. Grazie. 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 Grazie.